... L'indiano, è là da sinistra, non è da qui. L'indiano, è là da sinistra, non è da qui. L'indiano, è là da sinistra, non è da qui. L'indiano, è là da sinistra, non è da qui. L'indiano, è là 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 da qui. E' là da qui. L'indiano, è là da qui. Non si to Non fermatevi, non fermatevi, signori che rimessa è quella? Vai Ivan, vai Ivan! Siamo, siamo ragazzi, siamo! andiamo, andiamo! andiamo! via via! dai! di là, di là! andiamo, di là! sono da 10 lì! di 4, tutto su! bisogna correre! Luca! e muoviti un po'! cosa? facciamo un passo su ma bisogna andare su! chiamano tutti! riuscito a poter! dai, dai! dai pico! dai pico! dai pico! dai, dai! bravo, bravo! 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 ecco, hai! Andiamo! Andiamo, gambele! Giocchala Ivan! Ivan! Giocchala di prima! Nel campo da dribblare! Dai Ugo! Ma come se non lasciate bastare? Torniamoli, Yuri! Ivan, hai visto cosa è successo? Hai voluto dribblare l'uomo, sono andato in porta! Si gioca di prima! Ok? Dai! Massimo esci, andai a dormire! Dai Gianluca! Ti giri così girati! È fango! Bravissimo! Dai Momo! Uno due! Dai! Dai presto! Dai Diego! Prova! Dai! Dai Valerio! Contrasta! Memo! Buonissimo! Fuori, fuori via! Fuori, fuori via! Andiamo, andiamo, andiamo! Andiamo! Giù! Dai Ugo! L'aiupe! Dai Fugo! L'aiupe! Lo faccio a spiegare! Dai! Dai di qua! A me va a fatti vedere! Sono là di chiè? Fuori! Fuori! Fynnire! Gioca! Mi da la prima! Dai Ivan! Gioca! Mi da la prima! Si cerca! Non piegno! Giocalo! Dai, dai Valerio! Figliano, largati! Figliano, è già arrivati! Non è andata su però! Dai, Gianluca! Batti! Gianluca, punizione, batti! Dai, Valerio! Appena fuori dalla foccia, dai Gianluca! Allargati, Emiliano! Diego! Diego! Oggi, Diego! Convinti, eh? Tu, no, non è davanti! Grazie a te! Diego! Vediamoci contro! Occhio pronto! Rimani! Occhio pronto! Rimani! Guarda via! Guarda via la testa! Bello, bello! Dai Gianluca! Dai, dai! Insisti! Insisti! Va bene, dai, dai! Tornare! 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 Allargati, Emiliano, giochi di qua! Guarda via! Guarda via! Tornare! Via, via! Fuori! Date! Date! Sì, siamo! Sì, siamo! Dai, dai, dai! Dai, dai! Dai, dai, dai! Dai! Un gol mire, Gianluca! Siamo! Vai Luca! Massimo! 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 Siamo! Cambio! Eh larga, larga! Mimò! Insisti! Insisti! Aiutare qua! Insistere! Dai Franco! Buon cilio! Buon cilio! Buon cilio! Vediamola meglio eh! Vino! Vai uno due, bravo! Vai bene, va bene! Vai già! Vai! Vai! Comunque la legge prima! Sornate! Mi piace libero! Duro, macchina! Ma tirare quella macchina! Un cilio! Non davanti con me! Andrà! In questo! Sì! Vado un secondo! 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 Avva! Vado un secondo! Vai! Vado un secondo! Vado un secondo! Vado un secondo! Vai! Vado! Vado un secondo! Vai Pedro! Dai, famagli! Vai vado un secondo! Vado un secondo! Listi! Luchiamo! Dai! Nemmo! È la farce! È la più di o no? Vado un secondo! Diego! Vado un secondo! Diego, sesto! Vado un secondo! Va bene Diego! Va bene Diego! andiamoci contro la palla bravo dai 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 memo andi qua dai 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 bravo dai bravo dai bravo Ibar continui a poggiarti andiamoci contro non gli andiamo contro Ibar non gli andiamo contro Ibar hai carenze di filipre non gli andiamo contro ma si va bene dai mi falli bene Luca ha deciso? Va bene ma ha deciso. Luca ha deciso? Luca ha deciso? bello per chi è dentro devi triplare mezzo Italia chiudere, chiudere chiudere Valerio, Diego via, via fuori fuori guarda, guarda lunga, bravissima vai, vai, vai bravissima bravissima è la destra lungo il miglione è in mezzo ancora dai dai, dai, va bene dai gravi bravissima giusto giusto dai dai Non si fanno il pulitore! Vanno però! Non è che ci fanno il mezzo! Noi ci fanno il mezzo! Diego, scontosci! Siamo in mezzo, dai! Vieni via, dai! Non c'è giro! Non c'è giro! Fuori, fuori! Da te! Vengono! Vieni solo! Dai uno, due, Iva! Bravissimo! Dai Giacomo, dai! Buono, buono! Dai, dai! Dai, dai! Prova, prova! Ma nessuno facciamo! Nessuno facciamo! Nessuno facciamo! Qua chiudere! Dai, uno, due! Uno, due già! Ma pure non lo ripeto! Dai, dai! Dai, dai! Emigliano, il destro! Che Dio Mucchio! Che Dio Mucchio! Guarda in tre qua! Bravissimo! Bravissimo! Bravo! E ora! Dai, dai, dai! Bravissimo! Bravo! Bravo! Viste che se vai sul pallone ci vai in gol? Bravo! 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 Paoloè Luca! Dai! Dai sceglie! Dai sceglieple! He Luca, non fermci! Tornati! La passi a destra è la tua Bravissimi, vai già, vai, vai, vai Bello, va bene, in mezzo già Bravo Iori, bravissimo Non ci aiuta, si raccolta, non si scrappa Stai già in mezzo, eh? All'arga ti guida All'arga ti guida, all'arga ti guida Gianluca va bene lì, ma va bene Vieni via, piego al centro Valerio aspetta nel mio Perché tu sul portiere Gianluca? I valenazionari, dentro Fuori, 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 fuori State, state Portali, portali Bando, guarda l'uomo Dai, dai, Diego, dai Chiudi, chiudi, chiudi Chiudi, chiudi Chiudi, chiudi Chiudi, chiudi Chiudi, chiudi Chiudi, chiudi L'arrivo, l'arrivo, l'arrivo. L'arrivo, l'arrivo. L'arrivo, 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 l'arrivo. L'arrivo, l'arrivo. L'arrivo, l'arrivo, l'arrivo. L'arrivo, l'arrivo. L'arrivo, l'arrivo, l'arrivo. L'arrivo, l'arrivo. l'arrivo. L'arrivo, l'arrivo. L'arrivo, l'arrivo. Voi! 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 Ioppe! Non sto pestando per il uomo! Voi! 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 Ragazzi, mi sa che stiamo dormendo e non torna più nessuno! Voi! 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 Andiamo, andiamo. Calma Diego, calma Diego. Sono falli di gioco e si prendono e basta. Fine? Buono Diego? Diego? Dai Luca, fighe mi sembri coltronieri eh. Dai Hoppe non dormire. Ma ragazzi non ci smettiamo? Non c'è più nessuno. Ma allora ci svegliamo ma torniamo. Cosa fatti tutti lì? Deluca! Deluca, dovessi fare il centro caldista e non l'abbè addormentata nel bosco. Guarda, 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 guarda. Oh Ivan, devi tornare un briciolino e non dormire. Per piacere. Se no le multifinta te le metto nel culo io. Vuoi vedere? Eh, le Philip Morris. Guarda, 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 guarda. Su per il centro. Poi nei gioco, dai. Diamma, sveglia! Non ne vedi, guarda, guarda. Andiamo bene. Guarda. Guarda, guarda solo. Sì, c'è l'azione delle vatte, torna, no? Capito? Stai lì da solo, mi copri, mi ravi. E poi le tonne. E' un po' così, lo faccio. Siamo l'alchi. Luca, posso fare l'alrazione di coprire. Andiamoci contro. Siamo l'alchi. Ma Davide, fai delle offrate che non servono a niente. Per il portiere deve andare. Va bene, va bene. O no? Un gol. Ioppe, hai finito di fissare delle uova? Ma segui, stai qui, con le tagline sono. Vedi, vedi, vedi. Vedi, vedi, vedi. Vedi, vedi. È un uomo. Le macchine, anche se te le fanno si tre, ti fai lo stop, te lo stai facendo. Vedi, vedi. Siamo l'alchi. Vai, Diego! Diego, ma non devi mica fermarti, fanno i piccoli, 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 fanno i piccoli. Ma se non fai di me, che roba! Astura, Mike, guardi sto qua, non hai ancora toccato il pallone e non sei ancora buon sul mio lavoro. Ok? Eh? Sto mica messo a fare il pallo delle luce! E Luca! E Luca! Tu devi più fare un cadet, eh? Ma c'è la pallo allù? E' qui è questo pallo allù? E' qui? E' qui? E' qui? E' qui? E' qui? E' Diego! Poi sto, non è un cappido,.. No! Non fa la Assistant! E' qui per le mie Erfolghi! Vai, Viglio! Andiamo fuori! Andiamo, andiamo! Orso ne è buon giusto! Guardate, andiamo! Andiamo posizioni! T Fraserali! I La... E UPCاه! Va bene Massimo! эimiento! ma correte almeno si fermate bello max ha fatto bene a casa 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 Guarda! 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 Dai male, chiudi! Fucchiere! Via, via Davide! Andiamo! Dai, dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Vieni, dai! Dai, dai! Chiudere, chiudere! Chiudere il centro! Dai, dai! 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 Dai, ricchi! Dai, ricchi! Bravo, Valerio! Bravissimo! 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 Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Aren' Lack, Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Ero stato unストppo! Valerio, lascia lì lì! Andiamo, andiamo, andiamo! Va bene! 도 Вай, dai! Se sta in linea lo tiene in gioco! Tieni su! Un grillo! Chiudere, chiudere, tornare, così prendi anche il piatto. Max fermo, dentro, andiamo, fuori, fuori, fuori Valerio, fuori, Valerio andiamo, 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 Massimo giocala. Stavo giocando, no, stavi giocando da solo. Andiamo, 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 andiamo. Vai, via, via. Oh, Ricchi, non devi baccare gli offe, devi baccare con il bidoro. Bravo, Max. Presta, tu, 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 tu. Il piede, Ricchi. Mello lì, bene. Chiudi, va bene, chiudi, chiudi che ti coprono, chiudi, bravo. Chiudi, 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 chiudi sempre. Andiamo Valerio, andiamo, andiamo. Visto, portiere. Via, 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 via Bravo, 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 bravo Vieni, Jamma, vieni Vieni, Jamma, vieni Via, Joppe Dai, Lumpo, bravo Dai, Mark, giocala, eh Ricchi, sti Guarda, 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 Pedro Vai, Pedro Vai, Pedro Un e mezzo, Pedro Bravissimo, va bene, bravo Bravo, Isma, bravo Vieni, state certe Voi fate come vuole Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Dai, presta, presta, bravo Dai, Mark, giocala, vieni Dai, tre Vai, vai, vai Vieni, che non capisco Dai, vieni Dai, il tavolo in mezzo Dai Come, come Dai, Massimo Sul dischetto, eh Sul dischetto, eh Sul dischetto, Mark Io? Ecco Dai, Pedro Non dormire Non guardare, andiamo ragazzi, fuori, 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 fuori Valerio, andiamo, andiamo Valerio, andiamo, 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 c'era la palla al piede, vai avanti, li vediamo noi, ma no, va bene, ma lasci di giocare, l'importante è che si vede il gioco, dai, calma, calma, guarda, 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 guard dai dai andiamo andiamo dai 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 Il fatto così? Dai, dai. Dai. Viva, viva, viva. Viva, viva. Viva, viva, viva. Ah, il fa... Viva, viva. Viva, viva. Viva, viva. Viva, viva. Viva. Dai, dai. Viva! Dai, dai. Guarda, dove sei? Non sono fuori giocchi. Vivo, non ho fuori giocchi, non sei. Viva. Viva, vieni tu. Viva, va in mezzo. Viva, va in mezzo. Viva, va in mezzo. Viva, va in mezzo. bravo Diego, bravo andiamo l'azione va bene già, bravo la mia la mia la mia la mia Grazie a tutti. Vai, vai, vieni qua, valla qua, vai. Vai, vai, vieni qua. Vai, vai, vieni qua. Vai, vai, vieni qua. Vai, vai, vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua.